Con me, con gli alpini di Piero Jaillet, giugno 1916, primi giorni di caserma. Ma è proprio una caserma, questo cortile colonico formicolante di bambini, dove bisogna segnare il passo per far largo alle vaccine quando si rientra dall'istruzione? Quella sposa che torna bilanciando in spalla le due secchie sprazzanti dovrà fermarsi e passare in rivista la compagnia? Ci sono dei vasi da fiori sui poggioli che guardano in corte e l'immensa montagna pesante di tutta la sua neve invernale s'affaccia subito dietro. Siamo in famiglia noi alpini. Non conosciamo superiori che fino a capitano. Ed è un re il nostro capitano che manda in permesso a casa anche quando è proibito. Primi giorni. Che quasi non riesco a persuadermi, dopo il lungo tormento sedentario, che sia proprio il mio dovere questa gioia di uscire nell'aria frizzante della mattina che intona in sereno tutta la giornata e farmi compagnia con questi franchi cuori. Braccianti, muratori, carrettieri della lunga vallata dove l'Italia, per rispetto all'Austria, non ha ancora portato ferrovia. Hanno dovuto farsi furbi presto e girar mondo chi voleva mangiare. Ciascuno sa parecchi mestieri, ma ci tengono a dirlo con una bella fierezza di povero sano che ha coscienza del suo valore. Stanno sempre attenti, abituati a riflettere nella regione delle solitudini dove si ascolta il fruscio della falce lontana e l'uccello che passa a un'avventura. Prima marcia alpina. Uno per uno, bastone alla mano e alla salita cantiamo. Se chiedi le reni rotte alla mina, se chiedi il polso della gravina, se chiedi il ginocchio piegato a salire, se chiedi l'amore pronto a patire, son io l'alpino, rispondiamo, e alla dunata corriamo. Ma la montagna, alpino, è franata, ma la tua tenda, alpino, è sparita, alpino, tutta l'acqua è seccata, alpino, il vetrato gela le dita, ma la tua penna è folgorata, ma la gran notte di nebbia è salita. Uno per uno, corda alla mano, dove non si passa, passiamo. E la valma di roccia ci ricoprirà, e l'acqua di neve si disseterà, la penna il fulmine domesticherà, la nebbia il sole avvamperà, quando l'alpino passerà. Uno per uno, zaino alla mano, e nei riposi ci contiamo. Alpino, tu sei passato, ma il compagno che manca è ferito. La mitraglia l'ha arrivato, dalla croda l'ha distaccato, nella gola l'ha tranghiottito. Dove sei, compagno caro, al paese dovevi tornare. Se qualcuno lo potrà rivedere, gliene chiederà la tua mare. Ma non sei stato abbandonato, ma ti veniamo a ritrovare. Sei il nostro ferito. Ti riprendiamo, al paese ti riportiamo, tutti per uno, mano alla mano, dove si muore discendiamo. Tutti per uno. Mano alla mano, dove si muore, discendiamo. Ma il tuo compagno alpino è spirato, al paese non può tornare, ma il suo lamento è dileguato, non ti chiama più a ritrovare. Sulla coltrice del nevato resterà solo a riposare. Dove sei, compagno caro, se al paese non puoi ritornare, ma non sei stato abbandonato, ma ti veniamo a ritrovare. Il viso bianco gli rasciughiamo, il corpo stronco ricomponiamo, è il nostro morto, se lo riprendiamo, alla patria lo riportiamo. Uno per uno, bomba alla mano, e lo vendichiamo. Canto di marcia. L'angelo verderame che benedice la vallata e nella nebbia tanto aspettato, è lui che stamani ha suonato ad un'ata. È lui che ha annunziato: uscite, perché la terra è riferma e sicura, traspare cielo alle crune dei campanili e le montagne livide accendono un rosa di benedizione. Uscite, perché le frane sono tutte colate, è finita la vita scura e sulla panna di neve si poggia il lampo arancione. Ingommino le gemme, rosseggino i broccoletti dell'uva e tutti gli occhialini dei fiori riscoppino dal seccume. Si schiuda il bozzolo nero alla trave, la farfalla tenera galleggia ancora sul fiato.
Scuotete nel vento il lenzuolo malato e risperate guarigione, scarcerate la bestia e l'aratro e riprendete affezione. Uscite, perché la terra nera fuma tranquilla e sicura, ribrilla l'erba novellina e sulla panna lontana riposa il lampo arancione. Allora siamo usciti anche noi alpini soldati, la triste fila nera che serra con rassegnazione. Ma quando il sole si è toccati, una voce ha alzato canzone. Chi ha chiesto alla rama di fiorire? E la zolla? Perché ha sgelato? La cornacchia può restare o partire, e il cucù nessuno sa se ha cantato. La terra, la femmina, la patria, il soldato. Questa è l'ultima marcia e andiamo a morire. Ma perché siamo soli? Perché partiamo? Uscite, tutte le creature! Ma perché siamo tristi? Perché abbandoniamo? Salutateci pure! Siate la nostra donna, siate i nostri figliuoli, scesi per incontrare. Siate la nostra terra, siate i nostri lavori. Uscite, perché vi vogliamo amare. Vengano le spose, la via, lasciate il pratino, l'erba seccherà sola, ma non ripasserà l'alpino. Splenda la falce pronta al fieno nuovo e l'ultima nostra lepre scroppia ancora dal covo. Vengano tutti i bambini solo per vederli sgranare nel viso tanto sudicio i vetri degli occhietti fini, solo per potergli rispondere quando chiamano «Pare!». Risuoni il zufolo fresco di salso mondato e la vena d'argento risbocchi dal nevaio. Vengano i nonni stracchi, ma no, non stai a passarani, vecchio. Non stai a passarani, vecchio, fin quando non siamo tornati. E vu, mare, scusè, e sani. Poi, quando saremo passati, non vi allontanate. Fateci un ricordo immenso, alzate le mani, richiamateci con un gran grido, perché siete voi che non potete venire. Allora, questa è l'ultima marcia, ma non importa se andiamo a morire. Scoramento e tentazione. Che mi han preso scendendo alla città dopo un mese di questa vita assoluta, perché la città indifferente trafficava sul sangue con le sue 100 vetrine grigio-verdi e le sue fitte osterie dove l'ultima insalata al soldato costa una lira, perché frotte di territoriali in fregola strisciavano i marciapiedi, perché il maggiore che sorveglia i costumi tirava la somma dopo l'undecima partita, perché è passato l'ufficiale elegante con la decorazione e il valore guadagnato per merito di mensa e una busta di preservativi sotto la sua decorazione, perché tanti automobilisti azzimati che se la ridono del saluto, perché incontri colleghi che ti capiscono turbato e per compassione. Vedi che questa è la vera vita. Entra dunque a farci compagnia in questa vera vita relativa. Ti raccontano del capitano che piangeva a dover obbedire all'ordine di attaccare. A mezzogiorno l'ho scoperto e prima di partire chiese perdono ai soldati. Ma questa guerra, non dire neanche che è una lezione. La distruzione non è una lezione. Muoiono i migliori, muoiono i soli che potessero approfittare.